Ben ritrovati amici di Telefriuli con una nuova puntata di In Giro. Vi stiamo portando in questi giorni alla scoperta del territorio, di tutti i luoghi principali che saranno toccati dalla tappa friulana Marano Lagunare Santuario di Castelmonte di venerdì 27 maggio. Oggi ci troviamo nel comune di Prepotto, proprio il comune dove è situato l'arrivo di Castelmonte, un territorio che sta diventando sempre più famoso per lo schioppettino, ma non solo, perché ha un'attrattiva turistica veramente molto importante per le sue caratteristiche territoriali a dir poco singolari. Andremo a parlare di tutto questo con i nostri ospiti di oggi. Siamo qui con Luca Pavano, il presidente della Proloco di Prepotto, per parlare un poco di tutti quelli che saranno gli eventi collaterali che in avvicinamento a questo importante evento faranno respirare su tutto il territorio comunale a 360 gradi l'aria del Giro d'Italia che si avvicina. Esatto, sì, il primo evento collaterale sarà il 21 maggio, a partire dalle ore 18 ci sarà questo concerto a Castelmonte proprio, in comune di Prepotto, un concerto a titolo gratuito, entrata libera, chiaramente su prenotazione. Il titolo sarà le 8 stagioni, musica di Antonio Vivaldi e Astor Piazzolla, diretto da Massimo Belli. Il 26 maggio chiaramente abbiamo previsto una notte rosa a Prepotto, una sorta di aperitivo presso l'agriturismo Tinello di Sant'Urbano, anche questo evento chiaramente su prenotazione, dove ci sarà un aperitivo e festeggiamenti per questa notte rosa del Giro d'Italia. Il 27 poi, il 27 maggio, in occasione proprio dell'arrivo della tappa a Castelmonte, a Cialla organizzeremo questo village ospitalità, Prepotto Village Prepotto, dove daremo da bere e da mangiare, insomma, alle persone che si presenteranno per andare a vedere la tappa, dove ci sarà anche il mega schermo per poter seguire la tappa, e alla fine poi verso le ore serali ci sarà anche un gruppo musicale che suonerà per allietare, insomma, la serata. Un altro servizio che daremo per il 27 per Cialla, chiaramente, siccome le strade poi saranno chiuse, abbiamo organizzato questo servizio bus che partirà da Cividale e porterà la gente direttamente sotto Cialla, che poi salirà a piedi per un tratto, quindi faremo questo servizio sia da Cividale con dei bus, sia da Prepotto con dei pulmini più piccoli per portare appunto la gente a Cialla. Oltre a questo abbiamo previsto anche dei percorsi in rosa per la gente che arriverà a Prepotto, che parcheggerà sia in zona industriale sia nel centro del paese. Questi percorsi in rosa che porteranno la gente a piedi o in bicicletta, li porterà sia su direttamente al Santuario di Castelmonte tramite San Pietro di Chiazzacco, sia da Prepotto a Cialla, dove appunto faremo questo Village Prepotto Hospitality. Senti, che significato ha per voi il passaggio del Giro d'Italia nel vostro comune, nel vostro territorio? Tra l'altro, dopo che già nell'ottobre 2020 c'era stato un primo passaggio proprio per il Santuario di Castelmonte, quindi segno di un'attenzione sempre maggiore da parte del Giro d'Italia, in particolare nella persona di Enzo Cainero. Beh, sicuramente è un'opportunità di visibilità per il territorio. Dobbiamo poi far capire appunto che Castelmonte poi è sotto il comune di Prepotto, molti forse non lo sanno, quindi siamo sicuramente contenti del passaggio, è un ottimo punto di visibilità per noi. Siamo con Mattia Bianchini, che è il presidente dell'Associazione Produttori di Schioppettino di Prepotto, un ente che è nato 20 anni fa proprio per promuovere e far conoscere questa varietà vinicola molto particolare e caratteristica proprio della zona di Prepotto e dei colli orientali del Friuli. Esattamente, come hai detto tu, siamo nati a luglio 2002 e subito è stato fatto un grandissimo lavoro già nel 2008, quindi in solo 6 anni siamo riusciti a far sì che ci sia la sottozona dello schioppettino di Prepotto, quindi siamo riusciti a certificare a livello nazionale ma internazionale la caratteristica e il grande legame che lo schioppettino e Prepotto hanno. Vediamo allora di capire quali sono le caratteristiche e le peculiarità dello schioppettino di Prepotto.
Allora, è un vino elegante che fa di questa sua elegantezza e speziatura il suo cavallo di battaglia. Partiamo dalla parte olfattiva, c'è questa grande caratteristica che è la speziatura, il pepe nero, che deriva da questa piccola molecola chimica, il rotundone, di cui è stato fatto uno studio finanziato in grande parte dall'Unione Europea e che ha certificato come il legame fra lo schioppettino, il vitigno, e Prepotto, che culminano appunto nello schioppettino di Prepotto, abbia una presenza tale da rotundone da veramente essere strabiliante. E poi ha questa grandissima eleganza e finezza in bocca che fanno sì che abbiamo la possibilità di avere uno dei più grandi vini rossi d'Italia e che possa essere bevuto e accompagnato ovunque, da tutto pasto. Sicuramente si parte prima di tutto da un grande processo di crescita interna e di condivisione delle conoscenze fra noi viticoltori dell'associazione. E poi in secondo luogo, grazie a questo brainstorming, stiamo cercando attraverso finalità di promozione quali degustazioni ICE con i sommelier o eventi e promozioni all'estero e in Italia, di far conoscere la peculiarità di questo grande prodotto e soprattutto di Prepotto. Questo è il bello, abbiamo questa gemma in questo posto stupendo in cui abbiamo la fortuna di vivere e dobbiamo riuscire a trasmetterlo un po' ovunque. Il territorio di Prepotto offre un'attrattiva turistica ma anche economica molto importante e porta anche degli investitori che arrivano da fuori, come nel caso di Riccardo Cagliari, che è arrivato da Verona per avviare proprio qui a Prepotto la sua nuova attività. Un territorio che offre tantissime attrattive per l'enoturista e sappiamo che oggi l'enoturismo è un'area di sviluppo molto importante. L'altra ragione per cui ho scelto Prepotto sono i cambiamenti climatici. Ci sono alcune zone che verranno penalizzate dai cambiamenti climatici per quanto riguarda la produzione del vino e ci sono altre zone come Prepotto, almeno questa è la mia interpretazione, che beneficeranno dei cambiamenti climatici. E soprattutto nella produzione di vini rossi. Ti sei inserito subito in questo nuovo territorio, entrando tra l'altro a far parte dell'associazione Enjoy Prepotto, della quale ti chiedo quali sono le finalità. Più o meno un anno fa nasce questa aggregazione di imprese che si chiama Enjoy Prepotto, che ha l'obiettivo di valorizzare l'enoturismo a Prepotto. Sappiamo che per quanto riguarda lo schioppettino c'è l'associazione dello schioppettino di Prepotto, per quanto riguarda invece l'enoturismo è nata questa aggregazione di imprese che unisce non solo delle cantine ma anche i ristori, anche gli agriturismi, anche bed and breakfast. Oggi per esempio siamo qui dall'agriturismo Scribano che fa sia ristorazione che ospitalità e che è uno dei soggetti promotori insieme a me del progetto Enjoy Prepotto. Enjoy Prepotto ha quindi la finalità di valorizzare il territorio dello schioppettino di Prepotto e di Cialla. Valorizzare a fini enoturistici, quindi creeremo percorsi, camminate, eventi che portino il turista, l'enoturista a scoprire e rimanere a Prepotto. La zona di Prepotto, un comune molto vasto anche dal punto di vista proprio della superficie, dell'area, dei chilometri quadrati, è immerso nei colli orientali del Friuli ed è una zona che offre veramente molte curiosità dal punto di vista naturalistico. Ne parliamo con Renzo Ferluga, il professor Ferluga, che è una guida naturalistica qua del territorio, al quale chiedo subito insomma, quali sono le caratteristiche che rendono questa zona così speciale. Beh, la posizione geografica è la prima cosa interessante, in quanto siamo ai confini, diciamo, da quello che può essere la zona climatica mediterranea con la zona collinare alpina montana, diciamo, no? Oltretutto poi questo territorio è caratterizzato da terreni che si sono originati in una laguna marina non molto profonda, per cui sono costituite da un'alternanza di arenarie, cioè di sabbie cementate e di
marna, che sarebbe un'argilla cimentata, e che costituisce quella che qui viene chiamata la ponca. Chiaramente questo terreno, essendo un terreno in cui l'acqua scorre via abbastanza velocemente e produce una situazione di crisi idrica per la pianta, per la vite, che però porta a incrementare ed aumentare la qualità del vino, delle uve prodotte e ovviamente quindi del vino che se ne ricava. Il territorio di Prepotto ha la caratteristica di una presenza di minerali di alluminio e di magnesio molto particolare, che è quella che poi riesce a contribuire a caratterizzare questo scappiettino, che solo in questa zona riesce ad avere delle caratteristiche che non sono ritrovabili in altre zone del territorio. Il piano su cui crescono le vigne si trova a circa 130 metri di quota, 120 metri di quota, mentre possiamo arrivare fino a Castelmonte, per esempio, che è la zona più alta del comune, del territorio di Prepotto, che siamo già in un ambiente montano. Su questo territorio chiaramente al giorno d'oggi vediamo che l'intervento antropico, cioè l'antropizzazione da parte dell'uomo, il lavoro fatto dall'uomo, dal contadino, diciamo, o comunque dall'abitante di queste zone, di questi territori, ha modificato l'aspetto del territorio, e alla luce di tutto questo appunto possiamo riconoscere una elevata biodiversità per un territorio che comunque non è eccessivamente esteso, ma che nel suo profilo così allungato all'interno della valle dello Iudrio appunto può portare la presenza di specie molto diverse sia a livello vegetale che a livello animale.